Un governo, insomma, che non si sbilancia troppo sui dettagli e non minaccia niente di scomodo per chi già si avvantaggia dello status quo. Un governo per il 92, che dicono i giornali? Andreotti è vecchio stile, sentenzia il titolo della cronaca nella stampa di Torino. La recita svogliata del mandarino Giulio è il titolo spiritoso dello spiritoso Giampaolo Pansa sulle pagine della Repubblica. Il programma è Giulio Andreotti, commenta il manifesto. Tutti calmi, business as usual. E ovviamente d'accordo su tutto, il presidente danzante della Beddar Basket, esperto di discoteca, fan dei Pink Floyd, titolare della Farnesina, De Michelis. Condivido ogni passo del programma, dalla A alla Z, il napoletano degli interni GAF. E l'opposizione, quei noiosi e fastidiosi della cosiddetta sinistra italiana. Il presidente del gruppo parlamentare comunista al Senato, Ugo Pecchioni, non ha dubbi. Siamo alla ripetizione peggiorata della vecchia formula. Anzi, di un governo ancora più volto alla conservazione sociale e politica, ancora più esplicitamente ostile a ogni riformismo. Per quanto blanda e prudente, è la stessa enunciazione delle priorità, che sono le stesse di sempre, ha il sapore di una stanca giaculatoria. Ma al divo Giulio le critiche non danno fastidio, è abituato. Per Giorgio Lamalfa, segretario del Partito Repubblicano, il ritorno di Andreotti vuol dire semplicemente che la democrazia cristiana sta grattando il fondo del barile, che non ce l'ha fatta a rinnovare la sua classe dirigente. Ma le critiche, come abbiamo detto, non turbano Andreotti, neppure le più dure, come quella di Giovanni Russo Spena, esponente degli estremisti demoproletari. È un governo che nasce da una situazione torbida di contrattazione di potere tra i partiti della maggioranza e all'interno dei singoli partiti. È una sorta di colpo di Stato. Basta scorrere la lista dei sottosegretari per accorgersi di quanti nomi già componevano un'altra lista, quella della P2. Già chi si rivede la P2, ma non stiamo a rimangare, a tirare fuori scheletri dagli armadi. Parliamo invece delle riforme. Guardiamo avanti al futuro, al rinnovamento del sistema. Andreotti, a parte qualche auspicio di carattere generale, non ha elencato fra le sue priorità la questione delle riforme legislative per l'azienda Italia. Non ha fatto cenno alla legge antimonopolio. Ma qualche ora dopo il suo discorso, nel pomeriggio di quel mercoledì romano di fine luglio 89, due persone si sono incontrate per parlare delle riforme nei mercati. Guido Carli, il ministro del tesoro che fino al momento di assumere il dicastero era il presidente della Fiat Impresit e forte oppositore ai vincoli posti all'acquisto del controllo delle banche da parte dei grossi gruppi industriali. Si è incontrato con Franco Piga, il presidente della Consob, l'uomo dotato di grande senso della misura e di cautela. Sono stati questi signori a discutere le leggi più importanti per il futuro del capitalismo italiano. Forse per questo che l'ex presidente della Consob e senatore della sinistra indipendente Guido Rossi ha osservato con scarsa generosità che il governo installato alla fine del luglio 89 rischia di andare fino al 92 e ancora, con questo governo l'Italia si taglia dall'Europa perché non si affrontano i problemi di base. I critici più feroci del nuovo governo Andreotti Craxi dicono in privato che ci vorrebbe una legge antitrust contro il trust dell'asse politico. E il trust fra quest'asse politico e l'asse della vecchia guardia degli affari del nord Italia.
che ha ormai in mano una buona fetta del destino dell'Italia in questa vigilia degli anni 90. E se il governo stesso sembra per qualcuno una specie di trust, come ci si può aspettare che questo governo trust corra per far approvare e applicare una legge antitrust? O meglio, una legge antitrust seria che affronti con forza il problema degli eventuali trust dell'industria? Non si sa. Ma invece di perdere le speranze così facilmente, vediamo quali sono le sorti della legge antitrust e delle altre leggi di riforma. Vediamo come si muovono i sostenitori dei trust e quelli dell'antitrust. Un rigurgito antiriformista. Quando si cominciò a discutere su un'eventuale legge antitrust, siamo nell'autunno dell'87, ci fu da parte di Romiti l'accusa di un rigurgito anticapitalista. Poi al principio dell'88 il presidente della Fiat si è presentato a una commissione del Senato e ha messo in dubbio che la Fiat o qualsiasi altro gruppo italiano avessero bisogno di essere regolati da leggi intese a mantenere viva la competizione. E finalmente, dopo tanta fatica, nella primavera dell'89, il Senato ha approvato una legge, la legge per la tutela della concorrenza. Non sembra tale da incutere molte paure ai grandi gruppi industriali. Non fa nascere neppure molte speranze che l'Italia avrà come l'Inghilterra, gli Stati Uniti o la Germania federale un frequente e severo esame delle fusioni o degli acquisti o delle quote di mercato, ma contiene qualche clausola qua e là che giustifica la fatica. Rappresenta insomma un passo in avanti, almeno con questa legge non sarà più il caso di dire che a parte la Turchia, nel continente europeo è l'Italia a detenere il primato della mancanza di una tale disciplina, è già qualcosa. Ma far passare una legge in Senato è un fatto, farla passare poi anche alla Camera dei Deputati è un altro. E farla applicare in modo concreto, impedire che venga girata in modo oscuro, è un altro fatto ancora. Al momento in cui scriviamo, però, siamo solo a un terzo del viaggio, e forse meno. La legge è passata al Senato e niente di più. Anzi, ci sono segni che da qualche parte esista un tentativo di diluire ulteriormente la legge, di eliminare cioè l'articolo che risponde al richiamo del governatore della Banca d'Italia circa la netta separazione fra banche e impresa. In effetti, dal momento della sua approvazione nel marzo 89, la Confindustria e diversi industriali, sempre affiancati dai loro fedeli economisti, studiosi e altri lobbisti, si sono dati da fare per indebolire la Camera dei Deputati una legge che era già piuttosto vaga. Che diversi politici italiani non siano necessariamente fedeli all'interesse generale del paese si sa da sempre, ma si sa anche che i grandi gruppi industriali hanno un punto di vista di parte. Ed è forse per questo che non c'è da stupirsi dei duri commenti ascoltati durante un convegno confindustriale, sponsorizzato a Milano nel giugno 89 dalla Sua Lombarda. Antitrust italiano, quale spazio e per quali obiettivi? A quel convegno si è presentata una sfilata di soldati confindustriali. Uno dopo l'altro hanno sparato e urlato, si sono lamentati e rammaricati. Calmo e razionale era Ottorino Beltrami, ex presidente della SIP e presidente dell'Associazione Industriale Lombarda. Ha espresso la sua preoccupazione che la legge per la tutela della concorrenza possa costituire un freno alla crescita delle nostre imprese. Poi è toccato a Luigi Abete, vicepresidente della Confindustria e amministratore delegato dell'azienda di famiglia, l'Abete Grafica.